Riparte il progetto dell'alta velocità padovana. Massimo Bitonci, sindaco di Padova, rincorre il treno dell'alta velocità, la TAV, un treno che per la città del Santo è rimasto in letargo per 10 anni e che da oggi ha un anno di tempo fino al 2015 per essere raggiunto. A far partire il treno gli industriali veneti e la Camera di Commercio, a credere al progetto con loro la Regione Veneto, che oggi ha siglato con l'amministrazione comunale un protocollo d'intesa per la stesura di uno studio di fattibilità. Insieme andiamo a Roma a cercare di portare a casa a Padova i finanziamenti necessari, si parla di 200 milioni di euro per fare la nostra stazione dell'alta velocità. 120 giorni di tempo per stilare il piano di fattibilità e recuperare il tempo perduto. Padova ha appunto chiesto, l'amministrazione comunale nella figura del sindaco ha chiesto di poter immediatamente in qualche modo sanare, ecco, questa anomalia. 10 anni di inattività, mentre Brescia e Vicenza il treno dell'alta velocità l'hanno preso in corsa. Oggi Brescia sta ultimando i lavori e Vicenza è a buon punto, mentre Padova va in recupero individuando a San Lazzaro l'area della nuova stazione dell'alta velocità e la futura organizzazione della zona, vicina ai nodi viari più importanti, autostradali di tangenziali. E lì ci sarà l'ospedale, l'alta velocità, probabilmente anche nuovi alberghi, un nuovo sviluppo della città. Alta velocità che oltre a riportare Padova al centro degli snodi viari ha anche un effetto di volano per l'economia della città. Il fatto di portare qua comunque 200 milioni di euro di investimento, il nostro centro studi stima in 10.000 nuovi posti di lavoro, quindi credo che sia la terza cosa, quindi metodo se vogliamo contenuti ma anche opportunità per la nostra gente.